il malcontento mio è che purtroppo pensano di dare lavoro a persone che vogliono mettere negozi, ma non faccio un discorso mio personale perché non vorrei, è che soltanto poi nasce questa baraonda diciamo di situazioni che ci andiamo contro gli uni agli altri, pure a livello commerciale, perché non esiste che io vendo questo prodotto è nato a fianco a me per dire lo posso vendere, certo. allora non andiamo avanti da nessuna parte. Non c'è controllo, innanzitutto perché tu hai in salumerie e fanno lavori nostri come panificatori che non dovrebbero fare nascosti, parlando di rispetto, nei cessi, questo lo devi portare avanti, nei cessi mettono a cucinare solo perché non ci sta più chi ci tutela, chi ci viene a controllare, chi vede che cosa diamo ai clienti, come diamo noi prima la terra dei fuochi e non si va a controllare che ci sta, che usiamo come prodotti. Io posso parlare con me che vado a mettere tanti film quando vado da una ragioniera, ma gli altri che cosa quale controllo ci sta? Allora questo per me è il malcontento. Che cosa si è scasserato? Io volevo fare un messaggio alle istituzioni per questi giovani che veramente fanno dei sacrifici per andare a scuola, per prendere un titolo di studio, una laurea e poi non viene data nessuna opportunità, ma date in pensione alle persone sessantenni gentilmente, date spazio ai giovani perché veramente i ragazzi hanno una rivoluzione interna terribile, soffrono di depressione, soffrono di malinconia, stanno senza una lira e vabbè, i genitori non possono. I sessantenni sono stanchi. No, ma non ce la fanno proprio più, manca loro. Perciò vediamo di darci una regola e prima un po' di inserire questi ragazzi. Se mi fa strada, che non si vede una lira, il governo che è una chiave, non è tutto. Solo menzogna a ruota, che sta facendo? La fame e la miseria sta continua, non cambiato niente, la disoccupazione è rimasta stessa. Ha pensato che i sbagliati ci hanno votato. Ma chi ti hanno la pensione povero Dio ce l'hanno mai? Non vanno più, guardate come si sta facendo, sì. Secondo voi una soluzione per rimediare a tutti questi problemi quale potrebbe essere? Questa soluzione si sono conquistati, perché andiamo proprio tutti quanti dall'agricoltura, la radice proprio tutta, come un mal ci sta sempre la vita, non cambia niente, va va.